Altissimo, Altissimo, Onnipotente, Buon Signore, Tu è sole l'arbre, la gloria e la gloria, e donna e la protezione. A te solo, Altissimo, se compa un uomo è degno di un tevento armi. Laucato a ciechi, Signore, con tutte le due le cose, specialmente verso il tuo carattere, lo guarda i loro e i tuoi, noi per i tuoi, e dentro il bello, il meravigliante, un grande tra noi, e te, Altissimo, porta a significazione. Laucato a ciechi, Signore, per tua luna, che restete, in cielo ai palzani, la rite, e tu, e te, e te, e te. Laucato a ciechi, Signore, per te l'evento, che il terare e il nubio e il terreno, e donna e tempo, questo quale, e tu te dure, dai rispettamento. Laucato a ciechi, Signore, che sorrata la guardia, tutt'unile e unica, e pregiunziosa e calda. Laucato a ciechi, Signore, per te poco, per lo quale, e te lumi di la notte, e te il bello, e io voluto, per un più sotto e fuori. Laucato a ciechi, Signore, per il suo ero, la maniola erba, la guardia e sostenza di noerla, che produce i grandi frutti, con colori di fiori ed erba. Laucato a ciechi, Signore, per quelli che perdurano, per lo tuo amore, che sostegno in genere e in correzione. Beati a tutti che, e sostenerebbe il Padre, a te, altissimo, siano tornati. Laucato a ciechi, Signore, per la scuola nostra morte corporale, nella quale il mondo occupi e venti per la parte, quali a quelli che guarranno nella portata mondata. Beati a tutti che soverrà, il Gesù è santissimo, la volontà, che la morte è dovuta non farà male. Laucato a ciechi, Signore, e ringraziate, e servidoli con grande unicità. Grazie. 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 Grazie.